Se guardo te, io sono bugiardo Eccoci Yes Well, forza Godzilla Oggi è filo, è nemico di Godzilla Oh, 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 oh Oh, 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 oh Furia a cavallo del West Che beve solo caffè Hai la voce cara Sei pronto, Godzilla? Vuoi che vada? Dalla regia dicono che va bene Sì, sì, possiamo andare quando c***o vogliamo Yes Buono, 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 buono Todo buono, vale, vale, vale Dovrebbero darci una partita A cui non frega niente a nessuno per fare i cretini Beh, insomma, magari Anche no, dai No, che ciula, ha tirato fuori Ho il coglionito Lo faccio anche io, ecco lì Eccomi, è l'infatratura che è compugnichiosi Va buo Yeah Ehi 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 Ehi